Prima di cominciare a cantare al Signore volevo solo dire che questo cantico lo canto per il Signore anche se ci sono noti molto alti, anche se non ce la faccio io questo cantico non lo faccio così così ma lo faccio per il Signore Maestro io ho bisogno di un miracolo, trasformerà la vita e il mio stato Da tempi nella luce è andata via, sta morendo pure la mia ammiglia insieme a tanti sogni cancellati Alleluia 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 Alleluia